Abbiamo tre, forza ragazzi, tutti! Pronti? Fai un po' di largo! Uno! Due! E tre, via! Mezzo passo, doccia, va di nuovo, un cittadino e spazio più! Piano, avanti, forza! Piano, avanti, piano! Vino, avanti! Vino, avanti! Jnno John! Jnno John! Venciano! Vecano! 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 Vecano, faccio! a sinistra Sì, fermi così, fermi così, andò vicino, va bene? Ok, è poco così, eh? Diviscilo! Fusati, bravi, bravi. Non mi ha preso, uno, da lì. Fusate, gli hanno chiamato. Applausi, applausi, riusci. Ritro, riusci, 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 riusci. Riusci, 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 riuci, riusci, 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 riusci. Riusci, dai, ti write in a fri, parva, sch canopy. Felice, zuco la, snacca uomo e grauva... Felice? Decci mi, decci me. Che è buon calmo e po' nucava. Perché? Non cosa fare lo l'anima dove? ah sì, io sono chi mi ha volto a numerare ah, sta volto a due o a numerare? sì, io ho volto a numerare ah, non è una volta a l'altro ma c'è sempre ah, ho malamente zombie tu vuoi c'è troppo io qui va con un anno ma è il strobrile, se non piace ah ah, è solo, è solo è solo, è solo, è solo è solo, è solo, è solo ah,io è solo, è solo, è solo ah, toccerto al view, e anche quattro io fare, santo io ho beneficial her brain allute, santo she come unaprint out ah, l'130 tu vuoi c'è troppo tu vuoi c'è troppo Non c'è un'occiolica, che è un grosso dopo massa, ma papà, che è da una buona, non c'è un'occiolica. Si chi s'è festa dopo me, n'è lì in te già. 7, 7 ronacchio, n'è l'occiolica, che è un palaccio. Mi ha portato la voce in casa, ma no. Grazie per la visione!